guarda che te li hanno aperto nelle palle ma che calmo stamattina? non me le fai a catturè non sono in fretta fissiamo il fosso per quei coglioni qua metti in te ti viene Ciri delle foreste non lo petti i coglioni Ciri delle foreste diventi che fai sulla mia? posso? non fare il pira perché guarda no allora quando è nervoso è nervoso togli il casco, te la metto a te e ti faccio la fossa è bellissima è morbido fatti un'autoscar un selfie un selfie è già accesa quindi basta che me la punti quale è accesa dalle due? è uguale è un telefono con la morosa lasciano in pace il vito che tromba non è mica come noi Ciri figa ma che bello questa questo chi? alle mie a posto che è la canna rudera che è lì è quel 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 lì da quando non tromba più guarda cosa gli vengono in mezzo non svelare i segreti porco dighe ma Dio caro dove sei te con questo telefono? porco dighe le tre ore che ti chiamo se ne come c'è non te lo tiravo d'osso qua Dio caro dove sei? dove sei? quel coglione lì gli ho detto guarda che sta chiamando qualcun altro no no me no me no ma vaffanculo va dove sei? sono qui nel lavatorio vieni giù da tutta la strada siamo ai tre basei fai tutta la strada fai tutta la strada sotto e arrivi su ti aspettiamo qua ok ti calmo è più di quel telefono porco dighe si si c'è qualcun altro ha detto arriviamo chi c'è lì? si è il masco lascialo lì fermo ma che bello bastardi dai oschi spiegi spiegi che c'è